Ci sono io che quando guardo la televisione mi deprimo. Mi deprimo e qua inizia un po' la nostra storia, mi deprimo e io quando mi deprimo poi decido che devo tirarmi su e per tirarmi su vado alle feste di paese. Solo che alla festa di paese dove vado io c'è pieno di corvo donne così. Ora io non so se voi avete idea di chi siano le corvo donne, vi do un indizio. Di solito si trovano in due orari e due posti molto precisi nella giornata, o la mattina presto in chiesa o alle feste di paese la sera tardi. Questo ultimo è il mio. Perciò penso, vabbè, vado verso il bar, magari c'è self-service, mi tiro su. Invece niente, anche lì corvo donna dietro al bancone pronta a beccare uomini dalle cattive intenzioni. Per fortuna c'è un'orchestra viva che suona dal vivo, sapete quelle canzoni brutte, proprio brutte, quelle canzoni che anche se fanno schifo le canti lo stesso perché ci mettono qualcosa di velenoso, seducente. Anche le corvodonne sono lì rapite, dice mi ricordo montagne verdi. Io cerco di approfittare della situazione romantica e dico alla corvodonna, la bottiglia dietro di te. La corvodonna si gira, ancheggia corvamente, prende la bottiglia, poi si rigira, appoggia tette e bottiglia sul bancone e mi dice ho dormito con te sul cuore. Cazzo gli rispondi a una che ti dice le dico io ti amo mio grande amore, io ti amo mio primo amore. Ancheggiamo entrambi a tempo, io da un lato, lei dall'altro, e mentre lei continua ad ancheggiare e a dormire con me sul cuore io prendo la bottiglia, non pago, me ne vado e la serata finalmente inizia. Lo so che non è un grande inizio, ma tant'è. Vabbè, e io sono lì, c'è la pista da ballo che gira e rigira di coppie danzanti e tutto attorno alla pista ci sono primi baci, bimbi addormentati, anche divorziati. Vabbè, io sto lì appoggiato a qualcosa, bevo e a un certo punto vedo lei a 3 metri da me, bella come nessuna donna mi è sembrata, non è una corvodonna, e sta lì con in una mano un mojito, nell'altra una sigaretta e in mezzo 2 occhi da sera. Cosa siano 2 occhi da sera non so, però lei rimane lì e io penso che se lei si girasse e mi guardasse sarebbe perfetto. Lei si gira e mi guarda e io penso oh, cazzo e adesso beh, penso che se tutto inizia con uno sguardo tutto magari anche continua, no? Con uno sguardo. No, magari qualcuno potrebbe dire che è banale, no, non è banale. Certo, qualcuno più esperto potrebbe dire che magari, guarda, ci sono le tartine, il vino, la luna, la musica, la gente, forse voi due vi potreste trovare proprio in mezzo alla pista in quello stesso istante, sia io che lei veniamo spinti da non sappiamo chi. E io mi ritrovo al centro della pista, a 37 centimetri dalla spalla nuda di lei ha la spallina del vestito scesa, non la tira su e se ne sta lì con una spalla nuda e una mano che chiede d'essere presa. Io la prendo, l'altra sua dietro le mie spalle e adesso serve solo qualcuno che inizi e iniziamo a ballare e mentre balliamo io penso che siamo ancora uno di fronte all'altro vicinissimi e io non ho ancora detto niente, penso che forse dovrei dire qualcosa, no? Cioè, sì, devo dire qualcosa, anzi dovrei anche dire qualcosa di carino. E allora mentre balliamo io non sono riuscito a dire niente, però ho sicuramente pensato qualcosa, ho pensato che non mi chiedi niente, non mi chiedi conto del mio profumo, dei miei capelli, di cosa hanno sofferto, non mi chiedi perché inciampo mentre balliamo, io dico che stupido eppure non c'era niente e tu mi dici ci sono io. Non mi chiedi il film,
il cantante, il libro preferito. Non mi chiedi se il domino mi piace oppure se penso che sia solo un gioco da bambini. Non mi chiedi se mi piacciono di più le tette o il culo, perché sai che non potrei mai dirlo con certezza. Non mi chiedi chi sono, cosa faccio per vivere. Non mi chiedi niente, solo che ti tenga la schiena calda, gli occhi umidi, i piedi stanchi, e poi a un certo punto mi dici ma come ti chiami? E a me piace andare a piedi nudi nei campeggi, e poi mi diverto moltissimo a leggere le scritte nei bagni. E lei mi dice: anch'io. E da quel momento in poi ci siamo detti parole d'amore. Io ho iniziato: coppia, cerca gran cazzo per farci godere, solo bisex. Allora lei ha continuato: sono una gran troia, se vuoi chiamami. Allora io cerco passivo, bello e dotato, perché guardi dietro tende dorate. E lei: sono una ninfomane, voglio uomini grassi. E io allora: fascio, attento. E sottoscritto: a cosa? E sottoscritto: a tuo zio Frocio. E poi laziali de merda. E poi cerco coppia disinibita, voglio solo guardare, se posso anche mangiare. E poi sono carina e sola, se vuoi essere mio amico chiamami. Ah, faccio anche pompini. E poi stretta la fica, larga la minchia, dite la vostra che ho detto la mia. E sottoscritto: non fa rima, coglione. E poi Murigno, tornando da dove cazzo sei venuto, viva la figa, Laura Troia, Marco Figo, ti amo anch'io. Grazie, io le ho detto: vuoi che smettiamo di ballare? E lei appunto forse voleva ridere, mi ha chiesto perché. E io in quel momento non le ho detto niente, perché in realtà non c'entrava con me e con lei. Solo che in quel momento ho pensato: ma come siamo arrivati fino a qui? Come diavolo facciamo così come siamo? Che non sentiamo più niente. Nei bar pieni di televisioni, pieni di immagini, di uomini che gridano, non li sentiamo. La giornalista parla con voce calma e precisa, non la sentiamo. Compriamo nuovi televisori con immagini sempre più definite per vedere meglio. Guardiamo 2 o 3 telegiornali al giorno, parliamo con 2 o 3 persone, scambiamo parole per dire che il mondo è davvero un brutto posto. Ma che fortuna abbiamo noi a stare qua dove stiamo, dove non passa niente, nessuna indignazione. Abbiamo la fortuna di dimenticarci ogni volta quello che ci passa accanto. Dopo la guerra i giornalisti ci dicono che il nostro vero problema è l'obesità, servizio sulle persone grasse, ricetta del giorno, pubblicità di un prodotto dimagrante. Dopo la pubblicità ci aggiornano che il numero dei morti in guerra è salito fino a 100. Vi auguriamo una buona giornata. Previsioni del tempo, pubblicità prima delle previsioni del tempo, pubblicità dopo le previsioni del tempo. Io non me la auguro una buona giornata, io non la passo una buona giornata a fare sempre finta che gli altri non esistano, a non riuscire a dire basta. Io non ho il diritto di piangere i miei problemi quotidiani, i miei soldi che non ci sono, i guai della mia macchina, le ipocrisie, le ipocondrie, le morti accidentali, le incomprensioni familiari. Io non ho il diritto di piangere queste vite perché io non le amo, queste vite. Le persone me lo diranno in faccia, io non ti credo. Le tue lacrime sono vecchie come il tuo sangue, la tua vita non è niente di più di tutte quelle altre vite che hai solo usato per pensare che tanto a te queste cose brutte non succederanno mai. Allora io spero che mi succeda. Spero di essere devastato dal dolore. Spero di essere tradito, condannato, spero di essere malato, di non potere più niente, di essere solamente un uomo che sente, come Ernesto.